Donna, una lacrima scende dal suo viso, uno schiaffo ha spento il suo sorriso, la sua colpa è amare uno stronzo di uomo, cedere sempre quando gli chiede perdono, lei ragiona con il cuore, lei sa cos'è l'amore, lui invece fa il prepotente, mostra i muscoli, ma non sa che non vale niente, vieni qui grande uomo, spiegalo ad altri uomini quello che ti senti, appunni in faccia ti facciamo capire quanto è facile per noi farti morire.